nuevo video per parlare di un mestiere che si sparì da uno dei mestieri che si sparì a Venezia e che si sta svolgendo fino al Novecento più manco. È un mestiere abbastanza strambo, dove amico non è una parola, un nome di un mestiere legato da portare al dizionario boerio. Semplicemente amico guardare un video dove parlava di sto mestiere che scomparì. Vado a vedere in italiano di cosa che si trattava. Il merdasser, questo è il nome del mestiere che andrò a parlare. Il merdasser era un mestiere che veniva praticato fino al Novecento, più o meno, e il nome che porta spiega già un po' quello che effettivamente faceva. Praticamente prestare servizio nelle occasioni festive, per esempio in piazza San Marco, e diciamo solo che era al servizio dei bisognosi. Indossava un cappotto e sotto di esso nascondeva due secchi. Un cappotto, un mantello più che un cappotto. Ogni volta che qualcuno aveva bisogno del suo aiuto, quella persona prima doveva chiedergli il prezzo del servizio, quindi contattando, facendolo in fretta. Il merdasser aveva il compito, utilizzando questi due secchi, di soccorrere la persona che in quel momento aveva bisogno del suo aiuto, avendone in quel momento necessità fisiologiche. Il primo di questi due secchi serviva per espellere il malessere, diciamo, fisico, la necessità fisica di cui soffriva la persona, e l'altro secchio serviva per fare il servizio di pulizia. Quindi ho appunto trovato sto mestiere qua, mi faceva un po' ridere, allora sto appunto a parlarne su sto video. Poi l'ho tradotto anche a altre lingue, così per mio gusto, diciamo, e l'ho scritto anche in veneziano, proprio a spiegazione del mestiere. Al prossimo video.